Un'attesa lunga 33 anni al gol di Osimhen, che ha sancito il pareggio in casa di una coriacea udinese. Napoli è esplosa di gioia, lo scudetto è tornato all'ombra del Vesuvio. L'ultima volta in campo c'era colui che per i napoletani è un dio, Diego Armando Maradona, capitano dei primi due tricolori. Oggi ci sono altri e nuovi eroi che allora non erano nemmeno nati o erano troppo piccoli. Una festa che covava da domenica un tripudio anche in tante città italiane e dunque anche in Molise. Festa grande a Campobasso, con caroselli di macchine, cori e fuochi d'artificio in centro fino a tardi e quelle musiche che sono diventate un inno. Una gioia incontenibile, quella dei tifosi per uno scudetto, il terzo atteso a lungo e che nella città di Totò, Pulcinella, San Gennaro, Troisi e Pino Daniele ha un sapore diverso che altrove, si carica di significati che vanno oltre lo sport. Un sentimento che accomuna tutti i tifosi, anche quelli molisani, che hanno però il cuore azzurro e ieri sera, non solo nel capoluogo, hanno dato sfogo a una gioia incontenibile. Isernia sfilate, bandiere, fumogeni e gli immancabili fuochi d'artificio. La città vestita di azzurro. Anche sulla costa, a Termoli, azzurro è il colore dominante, nelle strade la festa. Una festa grande ovunque, quella dei tifosi napoletani che ora, parafrasando il grande Troisi, vogliono ricominciare da tre e vincere ancora.